A Napoli la seconda edizione del premio L'Ambasciatore del Sorriso dedicato a Pino Daniele che è stato ricordato con un'opera sullo sfondo del palco realizzata dall'artista Domenico Sepe e dalle note dedicate dalla nipote Loredana Daniele tra i premiati Giacomo Rizzo e Francesco Paolo Antoni, Patrizio Oliva e Gianni Improta, Lino Bairetti, De Josanna e Mario Maione.